Sipario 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 Benissimo Oggi ce ne andiamo e piove Cosa Prima volta in Svezia Che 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 Il prossimo anno siamo in Danimarca E quindi Io torno e c'è un bel tour che mi aspetta in Italia Che era già partito ma Si è bloccato per l'Europestival e quindi Domani siamo a Torino Già Questa notte In bicicletta festeggiando Il settimo posto In giro per Malmo Con qualche bici qua C'è stato un bel po' Grecia, Francia Ungheria Spagna Tutti i nostri amici Austria Vabbè erano troppi però Mi porto via Borraccia dell'Europestival Un saluto a tutti gli amici di Eurofestival.ws Ciao